È il momento della verità, amici della Wii Sport. Dal Bonaiuto Somma di Mascalucia, il Catania San Pio e la Ionica si affrontano per il play-out che stabilirà a chi andrà la salvezza nel campionato di eccellenza. Da 12ª in classifica la formazione di mister Anastasi. Oggi vittoria e pareggio entro i tempi supplementari per il San Pio. Dall'altra parte invece la Ionica, un solo risultato, la vittoria. Mister Moschella si schiera con il 4-3 con Garcia tra i pali, Loria e Giuseppe Savoca nel ruolo di terzini, Rasimenche e San Filippo al centro, Smiroldo insieme a Martinez e a Ferrara a centrocampo. In avanti Cardia fa da collante per le due punte, Savoca e Gazzè. Partiamo col film del primo tempo. Arbitra la partita il signor Matteo Franzoni della sezione di Lovere, sui assistenti Barbanera e Ricchiari, entrambi la sezione di Palermo. Subito al 7° minuto un fischio più che dubbio da parte del direttore di gara, perché Scalia atterra così Savoca, meriterebbe il cartellino rosso il numero 5, solo ammonito, graziato in questo caso dal direttore di gara. Al 15° ci prova ancora la Ionica, gran lancio da parte di Cardia per Savoca in area di rigore, non riesce a intervenire sul pallone. Alla fine Romano in uscita fa sua la sfera. Al 23° primo squillo per quanto riguarda il San Pio. De Manuele con questa acrobazia incredibilmente sfiora il gol del possibile 1-0, ma Garcia con questo colpo di reni la manda alta in calcio d'angolo. Un primo squillo da parte del Catania San Pio che si propone in avanti 4 minuti più tardi con Bagé che prova a seminare il panico sulla destra, riesce a passare, va al cross Bagé in area di rigore, il pericolo numero 1 è come sempre Simone Abate, ma il suo tentativo è flebile tra le braccia di Garcia. Attenzione, poco dopo cosa succede a centrocampo? Spidaleri blocca con la mano la possibile ripartenza da parte di Savoca. Il direttore di gara stavolta non ha dubbi, secondo giallo e conseguente espulsione per il Catania San Pio, che resta dunque in 10, ghiotta occasione per la Ionica che può solo vincere, ricordiamo, al Bonaiuto Somma di Mascalucia, e adesso avrà la superiorità numerica dalla sua, ma attacca il Catania San Pio in area di rigore, il pallone arriva ad Abate che viene atterrato così. Il direttore di gara fischia il calcio di rigore. Il nostro rallenti però lascia più di qualche dubbio sulla decisione da parte del fischietto di Lovere sul punto di battuta. Il capocannoniere del girone B, Simone Abate, che affronta Garcia, lo spiazza e porta in vantaggio il Catania San Pio al 47° nel secondo minuto di recupero del primo tempo. Proprio lui, Simone Abate, trova il gol del vantaggio. Di lì a poco si conclude anche la prima frazione, duplice fischio al Bonaiuto Somma di Mascalucia. Il Catania San Pio in vantaggio grazie al calcio di rigore di Abate. La Ionica è sotto, ma un uomo in più fino a questo momento sul rettangolo verde. Partiamo col film del secondo tempo che si apre con dei cambi. Entra Marchia Fava al posto di Giuseppe Savoca, poco dopo la Foggia per Smiroldo, per una Ionica totalmente a trazione offensiva. Dall'altra parte ancora la formazione di Santa Teresina che ci prova con il entrato la Foggia che serve Savoca, mancino lento tra le braccia di Romano. Al 73° continua il forcing della formazione di Moschella con Loria che prepara il calcio di punizione, lo mette dentro Cardia a botta sicura, pallone deviato da un difensore del San Pio in calcio d'angolo. Cambi ancora per la formazione di Santa Teresina con Salimbeni al posto di Gazzè. All'86° Dadone per Martinez, sono 5 addirittura le punte in casa Ionica in questo momento, ma la ripartenza è letale. Infatti Simone Abate gestisce il pallone, Bagé si lancia nello spazio, ancora Bagé a tu per tu con Garzia, Bagé con il destro, non ci arriva l'estremo difensore della Ionica ed eccolo il punto esclamativo sul play out tra Catania San Pio e Ionica. Infatti segna Bagé il 2-0 praticamente allo scadere della gara e arriverà di lì a poco anche il triplice fischio alla Bonaiuto Somma di Mascalucia. Si interrompe dopo appena un anno in eccellenza il sogno della Ionica che torna in promozione. La formazione di mister Moschella cade per 2-0 sotto i colpi di Abate e Bagé. Siamo sicuri del riscatto societario nei prossimi anni, amici della Wii Sport. Un cordiale saluto allora a tutta la popolazione di Santa Teresa e alla prossima.